E' così? Sei un uomo? Sì, sono un uomo, ma non diventerò uno vecchio. Tant'è che ti importa? Ma dove l'hai preso questo qui? Da reparto stronzi totali? Ogni volta che non me ne accordo, ogni volta... Oscar Lemon, andiamo a che non sia niente. Che c'è? Che andrebbe il fatto di un gruppo. Se tutti quelli del gruppo sono come te... Ma va a fa' un culo. Ogni volta che mi sembra solo, ogni volta che mi viene in mente, qualche cosa che non c'è tra niente. Ogni volta... Potresti essere... Il bello. E' bello. Negativo! Sembra che devo stare a lei che mi ha un'altra volta. Mi dispiaceremo. A favore. Bene. Ma canca! Ogni volta... Ogni volta quando... Troppo! Ma di vederti sto male. È tornato Davide, sveglia! Se ti rompi questa aiuta. Grazie. Devo... Devo... Fare una risoluzione. Ok. Tutto è che... Sicuro? Sì. Mi dici cosa significa... Watanka? Eh... Non lo so. E ogni volta che non c'è... Watanka! Ogni volta che non sono stato... Ogni volta che non guardo in faccia niente... Ogni volta che dopo piango... Ogni volta che rimango... Tutto assurda. Con la testa tra le mani... Io non l'avevo mai visto così felice prima. E questo è per te. Ma si rende conto che c'è andato un sacco di incendi? Perché così felice? Non sono un po' ieri, non è che non mi vengono a guardare. Ma neppure ci danno il permesso di andare a funerale! Lo so che sei arrabbiato per Davide, ma lo sono anch'io. Sicuro? Davide non è qui. Davide è qui. Davide sarà una parte di tutti voi. Dovremo dividerci, non so? Sì, dividerla... ...multiplicarla... ...dentruna. Lo sai che è domani il suo compleanno? Ti vogliamo bene. Buon compleanno, Davide! A Davide! A Davide! A Davide! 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 Buonaciù... Grazie a tutti.